Ragazzi, non potete immaginare chi c'è nell'altra stanza. Stavo dormendo, ho sentito il rumore alla porta, vado a vedere chi era. Tanto se ve lo dico non mi credete. Il problema è che adesso devo cucinare qualcosa. Perché mi ha detto, Andrea, guardo sempre le tue ricette, preparami qualcosa di buono. Forse è venuto la scorsa settimana, avevo fatto le polpette al sugo, gli facevo due spaghetti con le polpette e lo accappottavo. Invece adesso sto preparando il pollo all'americana e si accontenterà del pollo. Essendo argentino, la carne gli piace. Bisogna vedere se gli piace la carne di pollo. Bene, venite a vedere che vi faccio vedere che c'è di là, dai. Venite. Mamma mia, Messi. Allora, per fortuna, ieri sera avevo già messo il pollo a marinare, quindi adesso lo tiro fuori dal frigo, vado a preparare la pastella e andrò a friggerlo. Durante la frittura vado a spiegarvi come fare la marinatura. Adesso non lo faccio perché è di là che aspetta. Per la pastella utilizzeremo 200 g di farina, mezzo cucchiaino di pepe nero, mezzo cucchiaino di sale, un cucchiaio di rosmarino secco, voi se ce l'avete fresco potete tritare quello fresco, e 70 ml di latte, volendo potete utilizzare 70 ml di birra, però essendo Messi, magari domani è una partita, non vorrei che poi bevendo. E infine due bicchieri d'acqua, come avete notato, uno alla volta. Adesso possiamo mettere i nostri fusi nella pastella, poi li tiriamo fuori e andiamo a friggerli direttamente. Adesso lo friggiamo 5 minuti, 7 minuti per lato, poi andiamo a toglierlo dall'olio, lo posizioniamo su una griglia e andiamo a metterlo in forno per farlo bello croccante un altro 5-10 minuti. Ma prima, mentre il pollo cuoce, vado a mostrarvi come fare la marinatura. Marinare il pollo è la cosa più semplice, basta prendere 6 fusi di pollo, 300 ml di latte, uno yogurt al naturale e mezza cipolla. Adesso tagliamo la cipolla a rondelle e la mettiamo nel contenitore insieme al latte e lo yogurt e dopo andiamo a mettere il nostro pollo a marinare. Dovrà marinare un'intera notte in frigo.
mamma mia!